eh eh hai la rotonda a seconda uscita conti ci abbiamo due cartellini giallico e uno ti e uno mi paghetti a secondo sempre ragazzi hai sbagliato che non ti diventi il vice giallo di vita no no fai merda e più che altro mi butto merda eh eh avete sbagliato la sessione è andata in pausa eh eh avete sbagliato abbiamo artificiale e che abbiamo fatto qua la riva giù sulle partenelle dei monti abbiamo fatto la prima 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 è però mia pietta non metti su giegio per il quattro vieni a viaciare che bianco ciappon calcio che puoi? il cielo vieni a niente che passa il cielo i piccoli davanti i grossi aspetta Michael aspetta Michael aspetta Michael e oh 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 bello Oh, tento, fermovi, fermovi, farci pochi. Dio scatenato. Dio scatenato. Dio scatenato. Dio scatenato. Dio scatenato. Dio scatenato. e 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